Queste sono le tipiche cose che fanno bene al cuore e ricordano a noi, a tutti noi, alle persone che il cuore ce l'abbiamo e che bisognerebbe usarlo e non dimenticarselo. Cin. Osservo ombre maldestre zoppicare arrancando, fameliche, su riluttanti pareti gommose, sottili come anime impenitenti. Ascolto il loro respiro, affannoso, grattare via dai muri particelle e stantie di dolore, incidendo sull'epidermide argillosa, brecce profonde di feroce, sanguinante idiozia. Offrendo agli occhi stanchi di tanto oscuro cercare se stessi nelle umide soffitte degli altrui peccati, nuovi ormeggi ai porti della memoria. Sui pontili la nebbia nasconde gli orrori del mondo e le vele fileggiano nervose, cattive, su barche dagli incerti destini, nell'attesa di una rotta qualsiasi, un possibile futuro orizzonte, pronti a sfidare i mari, tutti, oltre le colonne d'Ercole, per raggiungere i sogni impossibili degli eroi. Le ombre si travestono da scaltri marinai, bramano l'avventura e un avvenire dai colori accesi. Inesperte fingono di conoscere, ma nulla sanno, mentre il capitano, troppo giovane per vivere, vuole salpare, ma i venti si ribellano e ridono di bonaccia sguaiata. Insofferente, offro la mia rabbia a un volar basso di gabbiani striduli, osservando dal molo addormentato l'approdo pigro di timide bottiglie galleggianti, dalle quali fuoriescono, incespicando, labili e lacrimevoli, involucri di carta, fotogrammi graffiati di una vita trasandata, simile ai piagnistei dei bambini, quando, orfani di carezze e ninne nanne rassicuranti, temono il buio e i suoi misteriosi abitanti, in certe notti, dai rumori incerti e cavernosi. E il pianto offuscò il silenzio. Ti ricordi? La giacca blu e i pelle rossa, le stesse immobili presenze che da ragazzi ci costringevano a lacrime ridanciane nel profanare le consuete ritrosie, i pudori pubici, le invitanti carezze a sfiorare appena lembi eccitati di pelle proibita, a ordire spavaldi, imboscate eccitanti tra l'erba alta e i rossi papaveri, respirando segature e resine, cavalcando i tronchi abbattuti, condannati senza appello nella segheria di Firmino ad un amaro destino di ordinarie e suppellettili casalinghe. Ci si fronteggiava, occhi negli occhi, immaginando possibili futuri, assaporando le imminenti conquiste, accompagnando con respiri leggeri
il lento sfilar via dei vestiti, denudando, tremanti, corpi e pensieri, bleffando, urlando, ridendo, accarezzando avidi i nostri sessi, assetati, preoccupati, questo sì un poco, degli sguardi seriosi dei passeri, del silenzio delle api, dello stormire stridulo delle foglie dei pioppi. Ancora ci rincorre, adulti irriducibili tra le pieghe nervose dei sogni e sui lastricati sconnessi dei ricordi smarriti, non paga delle nostre prime dilettanti carezze e dei baci rubati, quelli sì, ai nostri sguardi distratti. La voce ci insegue con parole intrise di pioggia e vento, rotolando cupa dal fianco della montagna, annunciando tristi novelle. Ancora negli anni a venire fatto l'amore, ti ricordi? Accuditi dai cigolii distratti di un letto migrante, riparati sotto disperate lastre di pietra e travi legnose, con il cielo diviso in spicchi di pianto, in particelle di risata, in timide coccole, nell'annunciare l'altrui sesso e appagarlo, novelli apprendisti, vergini farneticanti. E tra gli orgasmi liberati, ruvide voci narranti bisbigliavano, sottofondo di fantasmi, di nascite e morti, raccontavano arrabbiate di una cultura alpina condannata all'oblio, da avidi grugniti industriali, di cittadini grassi come maiali, porci, senza le ali. Eroi di gomma che annunciano implacabili il trascorrere del tempo con il suo incomprensibile farfugliare dall'incedere arcigno tra le foglie proibite di un'antica erba ribelle, irriverente, fumata avidamente, clandestinamente, sino a raggiungere altri paradisi oltre la soglia del piacere, lasciando affumicare i nostri giovinastri corpi fino a consumarli boccata dopo boccata tra le braccia carnali di una remota nostalgia. Ancora rammento l'eccitante fragranza del tuo corpo e la tua camminata sensuale tra gli invidiosi alberi del bosco, fantasma rugiadoso, grido d'aquila, urlo di valanga. Cavalcando torrenti, sibili di bestemmia, muggiti di arcani bovini, cori di bambini pastori, di pastori bambini, urla scomposte di donne e uomini, abbandonati al loro faticoso, roccioso destino. La memoria ci protegge, modulando lentamente immagini rapite alla fantasia dei bambini perduti e alle ombre evanescenti dei rimorsi. Complici il ticchettio di un orologio e le lacrime divertite di un coccodrillo, mentre accompagna Capitan Uncino al suo ineludibile destino. Il fumo del camino odora di legna ancora umida, di dozzinale cibo in scatola, di libri di economica filosofia, di fumetti intellettuali, di distratti cruciverba, di sguardi vogliosi, di labbra bacianti, di lingue arrapate. Ascolta bene, la voce del passato infrangersi, dolente, tra le dighe del rimpianto, ad accudire quelle frasi mai pronunciate, dalla punteggiatura svogliata, compagne indisciplinate delle nostre lontane, impossibili notti d'amore. Le storie che la vita narra adesso, ubriaca fradicia di idiozie alcoliche, nelle tarde serate invernali, hanno il sapore di fiabe ammuffite, inutili ad addormentare, boffonchiando le ombrate tenebre adolescenziali, oramai fattesi futuro,
adulto e malizioso. Piangeremo ancora nei cortei, urlando insulti alle nostre libertà. Le lacrime allora mute frantumavano l'asfalto in un tripudio di idiomi riciclati. Ti ricordi? Mano nella mano a scandire la rabbia in slogan macerati, lacerati, frantumati dalle grida selvagge dei guerrieri, dal rosso battito del cuore, usurpato dal rullare frenetico dei tamburi da guerra. Ehi, amica mia, ascolta, ascolta bene! La neve scende taciturna come un assassino in una fosca notte a nascondere le macerie fumanti delle nostre illusioni dimenticate, frettolosamente, tra le lenzuola linde da amplessi mai programmati. La statuetta di toro seduto mi guarda adesso, pensosa, perplessa, nonostante il tempo trascorso si rammenta di noi, indicandoci la strada con il braccio teso e la lancia di plastica insanguinata. Quanti scalpi dovrò strappare ancora per non dover ascoltare la tua voce provenire malinconica dalle profondità visionarie di un passato mai compreso, mai digerito. Ehi, amica mia, ascolta, ascolta bene. Percepisco, tra il filar lento dei pensieri, il gelido alido del mondo avvolgermi il cuore, malato, nostalgico, irrimediabilmente idiota. Non scorgo più il tuo volto allontanarsi furtivo dei miei sogni e accompagnare per mano il risveglio infastidito del mattino nel suo lento e vacillante tragitto verso la notte, suo incerto destino. Hai forse perso la strada di casa, lontana amica mia silenziosa?